Cash, ma perché stai a scavare sta buca in mezzo alla polvere e alla cenere ma che speri di di trovare là sotto, non c'è niente ti stai solo a riempire di polvere, mannaggia a te ma perché ma che sei un cane, una talpa Cash, basta basta scavare come un pazzo nella polvere, guarda non la trovi l'acqua è finita, guarda, ha lasciato un cratere un cratere ha lasciato che ci fanno qua questo cratere? hai trovato qualcosa o meno? niente di niente ma tutto è polverato così che ci fanno? ti devo buttare dentro l'acqua e te l'audi pure grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti